Venerdì 13 maggio, nella prestigiosa e storica cornice di Castelbrando, a Cison di Valmarino, presentazioni di Bella di Marca, lo storico concorso di bellezza femminile organizzato dal 1999 da Orve Pubblicità di Vittorio Veneto. Un abitué il fatto di iniziare praticamente con il Gran Galà appunto per l'apertura del Bella di Marca, che partirà tra l'altro il 21 di maggio da Vittorio Veneto. È un appuntamento che riteniamo sia importante sia per il pubblico e logicamente per gli sponsor averli qui radunati questa sera, appunto per avere una bella cornice e far vedere cosa sarà Bella di Marca per i prossimi mesi. Circa 150 commensali hanno partecipato alla cena castellana intervallata da esibizioni di danza del ventre. Al termine è andato in scena lo spettacolo di presentazione di Bella di Marca condotto da Claudio De Stefani e di cui è stata madrina Eva Chiesa, la messa in carica del concorso. Entusiasmo alle stelle con l'esibizione di Can Can e il primo saggio di ciò che si vedrà sulle passerelle di Bella di Marca da qui a settembre. 9 concorrenti delle passate edizioni del concorso e la messa in carica hanno sfilato per il pubblico prima in abito casual e poi in costumi da bagno. Il Gran Galà di Castelbrando ha riservato anche un appuntamento con la solidarietà. Parte dell'incasso della serata è stata devoluta alla Onlus Oltre il Labirinto, che si occupa di bambini autistici.